Benvenuti sul mio canale. Il progetto che vi presento oggi è questo coprispalle molto elegante, sia per il filato che ho utilizzato, che comunque ha del lurex dentro, e per il colore, ma soprattutto per gli inserti che ho voluto fare dentro le maniche. Io ho realizzato un giacchino coprispalle top down, però la lunghezza alla fine, se vorrete replicare questo progetto, potete deciderla voi. Potete fare una giacca più lunga, un taglio cardigan, un taglio spolverino, così come per la manica. La potete lasciare corta, la potete far arrivare al gomito, così come potete farla anche tre quarti o lunga. Per quel che riguarda i punti che ho utilizzato del semplice punto alto a righe di andata e ritorno, perché appunto è un top down aperto, ma ho voluto mettere nelle maniche questo inserto a effetto pizzo, che è veramente molto bello. Senza aggiungere altro, appunto, se non confermando la facilità del progetto, vi lascio al materiale che ho utilizzato e alla spiegazione del progetto stesso. Per questo progetto ho usato il filato fiocco lamé della 3 sfere nella variante crema, che ho lavorato con con un uncinetto del numero 4. Dopodiché avremo bisogno di un metro da sarta, qualche marcapunti ma facoltativo, un ago da lana, e non ho preparato, ma avremo bisogno anche di una forbice per poter tagliare il filo. Andiamo avanti con il progetto. Ho iniziato questo progetto con una catenella di 100 maglie che ho diviso in questa maniera. Volendo ottenere uno sprone rettangolare, ho fatto in questo modo. Dai 100 ho tolto i 4 punti che sono i punti dell'aumento, quindi ne posizioniamo uno per ogni angolo. Dopodiché, volendo ottenere uno sprone rettangolare, le ho divise in questa maniera. Ne ho messi 32 per quel che riguarda il pannello dietro, 16 per entrambe le maniche e 16 per entrambe le metà dei davanti. Quindi se andiamo a sommare 32 più 16 più 16 più 16 più 16 più 4, avremo un totale di 100 catenelle. La catenella in totale vi misura intorno ai 60 centimetri, però con questo filato, questo uncinetto e la mia mano. Se voi avete un filato diverso o più grosso o più sottile, dovrete di conseguenza usare un uncinetto o più grosso o più piccolino. Ragionando in centimetri, ovviamente i numeri cambieranno. Voi dovete comunque montare una catenella di circa 60 centimetri, che però andrete a suddividere in maniera diversa. Ora iniziamo il progetto. Vado a fare le mie 100 catenelle. Una volta fatte le 100 catenelle, decidete voi se volete mettere un marcapunti, allora lo metterete se volete mettere dei marcapunti, quindi li metterete alla catenella numero 17, dopodiché lo metterete di nuovo alla catenella numero 17, perché sono i 16 intermediari, l'aumento è il 17esimo, dopodiché lo metterete alla catenella numero 33, poi lo metterete alla catenella numero 17, dopo andrete a finire con gli ultimi restanti 16 punti. Io preferisco contare, quindi faccio una catenella aggiuntiva per poter tornare indietro, rientro nella catenella numero 2 partendo dall'uncinetto e faccio punto basso su punto basso, che va a sostituire il mio primo punto alto. E questo è il punto alto numero 1. Dopodiché vado a lavorare altri 15 punti alti per poi fare l'aumento. Quindi
Ho fatto i miei 16 punti alti, entro nel punto successivo, faccio un aumento che sarà di un punto alto, 2 catenelle e un altro punto alto nello stesso punto di base. Mi piace vedere il forellino che crea questo punto V sul raglan, è per quello che faccio un punto alto, 2 catenelle e un punto alto. Se a voi piace meno, potete fare un punto alto, una catenella e un punto alto. Se invece avete bisogno che lo sprone cresca in fretta perché siete forti di seno, l'aumento lo potrete fare con 2 punti alti, una catenella e 2 punti alti nello stesso punto di base. Detto questo, vado avanti per il secondo tratto, che è quello delle maniche, vado a lavorare altri 16 punti alti. Quindi questo è l'aumento, non lo contiamo. Entriamo nel punto successivo e sarà il punto numero 1 e vado avanti fino a 16, dopodiché faremo il prossimo aumento. Lavorato i miei altri 16 punti alti, entro nel punto successivo e faccio il mio aumento, punto alto, 2 catenelle e punto alto. E adesso siamo esattamente qui. Ora dovremmo fare, nel mio caso, 32 punti alti e al 33esimo farò l'aumento. Vado avanti per i miei 32 punti alti. Fatto i 32 punti alti, entro nella catenella successiva, faccio il mio aumento e siamo arrivati qui. Ora vado a lavorare altri 16 punti alti. Fatti i miei 16 punti alti, vado a fare quello che è l'ultimo aumento, è il quarto e ultimo, perché siamo arrivati qui. Ora non ci resta che fare l'ultima parte, che è l'ultima metà davanti, l'ultima metà del davanti. Quindi vado avanti e se i conti sono giusti, mi resteranno 16 catenelle su cui fare gli ultimi 16 punti alti. Finito il primo giro di lavorazione, mi ritrovo col mio bello sprone impostato in maniera rettangolare. Ora giro il lavoro e questa parte, questo primo tratto lo lavoro punto su punto, quindi un punto alto per ogni punto alto che ho a disposizione. Sono arrivata all'aumento, entro nell'aumento e faccio il mio aumento, punto alto, 2 catenelle, punto alto. Adesso siamo nella parte della manica dove dovremo inserire il punto fantasia. Per questa striscia di punto fantasia io ho bisogno di 18 punti e calcolando i 16 più un aumento da una parte e un aumento dall'altra io ce li ho. Però se voi siete in un'altra situazione del tipo avete lavorato con un filato più sottile e nella manica al posto di avere, ecco una cosa importante che non vi ho detto, cercate sempre di avere un numero di punti pari nelle maniche perché sennò dopo sarà difficile centrare bene il lavoro. Quindi, ripeto, io avendo 16 punti più uno dell'aumento diventano 18 e sono giusta. Se voi avete utilizzato un filato più sottile, avete dovuto fare più catenelle, che ne so, al posto di 16 ne avete 24, ipotesi, non dovrete fare altro che dai 24 togliere i 18 punti del motivo fantasia, quindi ne abbiamo 24 meno 18 fa 6. Questi 6 punti li dovete dividere per 2
e sarà 3. Quindi prima di iniziare il motivo, per chi avesse più punti, dovrà prima fare 3 punti alti, dopodiché iniziare il motivo, finire e andare a fare altri 3 punti alti. Ovviamente escludo sempre il punto dell'aumento. Se invece avete utilizzato un filato più grosso e avete meno punti, farete più giri di punti alti fino a che arriverete ad avere 18 punti per poter fare questo inserto fantasia. Ora, arrivato a questo punto, siccome i miei 18 punti alti sono subito fruibili, passo a quello che è il punto fantasia. Quindi, fatto il primo aumento, aggiungo 3 catenelle di separazione, conto 1, 2, 3, entro nel terzo punto utile, faccio un punto basso, dopodiché ne faccio 4 di catenelle, conto sempre 1, 2, 3, entro nel terzo punto utile e faccio un punto basso, aggiungo 4 catenelle, entro nel terzo punto disponibile, faccio un punto basso, aggiungo una catenella di separazione, entro nel punto successivo e faccio un altro punto basso, faccio 4 catenelle, conto 1, 2, 3, entro nel terzo punto utile con un punto basso, 4 catenelle, conto 1, 2, 3, entro nel terzo punto utile con un punto basso, 3 catenelle, conto 1, 2, il terzo punto utile è l'aumento, entro e faccio il mio aumento, punto alto, nel mio caso è l'aumento, se invece voi avete avuto fare un discorso diverso avrete il punto alto e vi comporterete allo stesso modo, quindi punto alto, 2 catenelle, filo sull'uncinetto e punto alto. Dopodiché ho quello che è il mio pannello dietro, vado a lavorare punto alto, punto su punto. Sono arrivata alla fine del mio pannello dietro, ho l'aumento, vado a fare il mio aumento dentro l'aumento. Dopodiché riprendo come prima, quindi 3 catenelle, entro nel terzo punto utile, faccio un punto basso, 4 catenelle, entro nel terzo punto, faccio un punto basso, 4 catenelle, entro nel terzo punto, faccio punto basso, una catenella e un punto basso nel punto successivo, 4 catenelle, entro nel terzo punto utile, punto basso, 4 catenelle, entro nel terzo punto utile, punto basso, 3 catenelle, entro nel terzo punto utile, che nel mio caso è l'aumento, faccio il mio punto alto, che è il primo punto dell'aumento, 2 catenelle e un punto alto. Vado a finire lavorando punto su punto l'ultimo tratto che mi resta, che è il metà davanti. E alla fine del secondo giro ci troviamo in questa situazione. Ora riprendo il giro numero 3 e vado a lavorare praticamente le 2 metà davanti e il dietro, andremo sempre a lavorarlo punto su punto, quindi vado a fare i miei punti alti finché arrivo all'aumento, quindi lavoro punto su punto e ci vediamo quando arrivo qui all'aumento. Sono arrivata a lavorare l'ultimo punto, entro nell'aumento e lavoro l'aumento. Dopodiché, siccome il motivo verrà sempre portato avanti solo sui 18 punti centrali, qui ho un punto alto, lo vado a lavorare. Adesso sembra un po' strano, ma vedremo che quando il lavoro cresce sarà molto più chiaro. Lavorato questo punto alto, aggiungo una catenella di separazione, filo sull'uncinetto, entro nel secondo archetto utile, faccio un punto alto chiuso a metà, rientro nello stesso archetto, faccio un altro punto alto chiuso a metà, dopodiché vado a chiudere tutte e 3 le asoline insieme.
aggiungo 3 catenelle di separazione, rientro nell'archetto di base, faccio un punto alto chiuso a metà, e per quello successivo faccio un altro punto alto chiuso a metà, dopodiché vado a chiudere tutte e tre le asoline insieme. Aggiungo 3 catenelle di separazione, rientro nell'archetto di nuovo e ripeto l'operazione, per un totale di 3 gruppi di 2 punti alti chiusi a metà. Aggiungo una catenella di separazione, prendo il filo, vado a cercare la catenella, quella tra i due punti bassi, entro e faccio un punto alto, una catenella e un altro punto alto nello stesso spazio di base. Aggiungo una catenella di separazione, salto questo archetto, entro in quello successivo e vado a fare i gruppi di 2 punti alti chiusi insieme, quindi uno, separo da 3 catenelle, rientro, faccio il secondo, separo da 3 catenelle, rientro ancora, faccio il terzo, separo da 3 catenelle, aggiungo una catenella di separazione e andremo nel primo punto alto utile, che praticamente nel giro precedente è quello dell'aumento. Entro e faccio un punto alto, entro nell'aumento e faccio un punto alto, 2 catenelle, un punto alto che è l'aumento. Ora vado a lavorare punto su punto tutto questo gruppo di punti che non sono nient'altro che i punti del pannello del dietro. Ci vediamo quando sono arrivata all'aumento. Lavorato il tratto del dietro, sono arrivata al punto prima dell'aumento, vado a fare il mio aumento. Lavoro il punto alto sottostante, quindi vedete qui da 1 sono diventati 2, il prossimo giro diventeranno 3, però lo vedremo poi. Una catenella di separazione, vado a rifare il motivo di prima, quindi salto il primo archetto, entro nel secondo, faccio 3 gruppi di 2 punti alti chiusi insieme, quindi questo è il numero 1, 3 catenelle, rientro, faccio il numero 2, tre catenelle, rientro, faccio il terzo e l'ultimo. Aggiungo una catenella di separazione, prendo il filo, entro nello spazio formato dalla catenella tra i due punti bassi, faccio punto alto, catenella e punto alto nello stesso spazio di base. Aggiungo una catenella di separazione, salto il primo archetto, entro in quello centrale e vado a replicare i miei gruppetti di 2 punti alti chiusi insieme. Quindi questo è il numero 1, ho fatto le 3 catenelle, rientro, faccio il numero 2, 3 catenelle, rientro, faccio il numero 3. A questo punto di catenella ne faccio una, prendo il filo, vado nel primo punto alto utile, faccio un punto alto, dopo l'aumento lavoro il mio aumento, dopodiché vado a finire l'ultimo tratto restante lavorando punto alto, punto su punto. E al giro numero 3 ci troviamo in questa situazione, comincia a vedersi il motivo e comincia a allargarsi lo sprone. Ora partiamo col giro numero 4, che non è nient'altro che la ripetizione del giro numero 2. Cambierà soltanto, vedremo come, quindi giriamo il mio lavoro, perdono, mi si è disfatto un punto, lo rifaccio, giro il mio lavoro e vado a lavorare punto su punto questo pezzo, quindi punto basso su punto basso, lavoro a punto alto e arrivo fino all'aumento. Sono arrivata all'ultimo punto utile, entro nell'aumento, faccio il mio aumento,
Dopodiché lavoro gli altri 2 punti alti così come li trovo, quindi da 2 sono diventati 3. E riprendo con gli archetti, quindi faccio 3 catenelle, entro nel primo archetto utile, questo tra i 2 petali, e faccio un punto basso. Adesso di catenelle ne faccio 4, entro nel secondo archetto utile con un punto basso, faccio ancora 4 catenelle, prendo il filo, entro, rifaccio, faccio 4 catenelle ed entro nello spazio formato da una catenella tra un punto alto e un punto alto, qua in mezzo, faccio un punto basso, 4 catenelle, entro nel primo archetto utile con un punto basso, 4 catenelle, entro nell'altro archetto con un punto basso, 3 catenelle, prendo il filo, vado nel primo punto alto utile, faccio punto alto, lavoro l'altro punto alto e faccio l'aumento. Dopodiché vado a lavorare punto su punto tutta questa sezione. Lavorato l'ultimo punto utile, ora ho l'aumento, faccio il mio aumento, vado a lavorare gli altri 2 punti alti. Dopodiché faccio le mie 3 catenelle, vado nel primo archetto disponibile, punto basso, 4 catenelle, entro nell'archetto successivo, punto basso, 4 catenelle, entro nel punto V tra i 2 motivi di petali, punto basso, 4 catenelle, entro nel primo archetto utile, punto basso, 4 catenelle, entro in quello successivo, punto basso, 3 catenelle, vado a lavorare i punti come li trovo, un punto alto nel primo punto alto utile, dopodiché qui ho l'aumento, faccio l'aumento, vado a lavorare punto su punto, dopodiché giro il lavoro, lavoro ancora punto su punto, ci vediamo quando sono arrivata all'aumento del giro, al primo aumento del giro successivo. Ho iniziato il giro successivo, ho lavorato la prima metà davanti, qui ho l'aumento, vado a farmi il mio aumento. Dopodiché ho una serie di punti alti di lavoro così come li trovo. Quindi i punti alti a questo punto sono diventati già 4. Adesso forse è più chiaro. Quindi faccio una catenella di separazione, vado nell'archetto centrale e ripeto il motivo dei 2 punti alti chiusi a metà. Aggiungo 3 catenelle di separazione, rientro e faccio i miei 2 punti alti chiusi a metà. Miei punti alti, 2 punti alti chiusi insieme, pardon, rientro e faccio i miei 2 punti alti chiusi insieme per la terza volta, catenella, qui ho il punto basso, prendo il filo, entro nel punto basso e faccio un punto V formato da un punto alto, una catenella e un punto alto, catenella di separazione, entro nell'archetto centrale, questo lo salto, entro in quello successivo e ripeto i gruppi dei 2 punti alti chiusi insieme. Dopodiché ho fatto la catenella di separazione, entro nel primo punto alto utile, vado a lavorare i punti così come li trovo, punto su punto,
Quando incontro l'aumento vado a lavorare l'aumento. Adesso non so se si comincia a vedere, qui stiamo formando una striscia che scende lungo la manica di questo bellissimo punto fantasia. Dopodiché tutto il resto viene lavorato in maniera semplice, perché essendo già un filo con il lurex dentro mi piaceva mantenere la bellezza del filo senza caricarlo di punti troppo fantasiosi. Arrivata a questo punto vado a lavorare tutto questo tratto, ci vediamo quando sono arrivata da questa parte. Sono arrivata alla fine della riga, vado a fare il mio aumento, dopodiché qui ho una serie di punti alti, li lavoro così come li trovo. E ripeto la mia catenella, entro nell'archetto centrale, cioè il secondo, vado a fare i miei gruppi di 2 punti alti chiusi insieme, 3 catenelle, di nuovo rientro, ripeto i 2 punti alti chiusi insieme, 3 catenelle, entro i 2 punti alti chiusi insieme, una catenella di separazione, vado nel punto basso qui in mezzo e faccio punto alto, una catenella e un punto alto. Dopodiché ripeto l'operazione, una catenella di separazione, vado nell'archetto centrale e faccio i miei petali, cioè i 2 punti alti chiusi insieme. Catenella di separazione, vado nel mio primo punto alto utile, lavoro i punti così come li trovo, rientro, entro nell'aumento, faccio il mio aumento, dopodiché vado a lavorare punto su punto il restante lavoro. Quindi il lavoro da fare è tutto questo. Una volta finito questo giro ne ripartiremo con un altro e faremo gli archetti. Quindi lavoreremo punto su punto, faremo l'aumento, punto su punto fino a che trovo punti alti, dopodiché inizierà la serie di archetti fino a che trovo i punti alti, punto su punto, aumento, punti alti, aumento, lavoro i punti come li trovo, archetti, arrivo qui, lavoro i punti come li trovo, aumento e via. E vado avanti a lavorare. Quando il lavoro ripiegato in 2 avrà raggiunto la misura dello scalfo manica. Ed ecco il mio sprone terminato, vedete? La striscia inserita nelle maniche. E ho lavorato in tutto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 motivi completi più un motivo di archetti per la misura totale di uno scalfo manica di circa 19 centimetri e una semicirconferenza di circa 46 centimetri. Io direi che posso iniziare a chiudere. Quindi cosa faccio? Riprendo il mio lavoro, vado a lavorare tutta questa parte che è la metà davanti e poi andrò ad agganciarmi con la metà dietro. Come potete vedere le maniche, adesso forse così si vede meglio, è dal rovescio ma non importa, la manica ha mantenuto questa striscia centrale e sono andata crescendo con i punti alti. Arrivata all'aumento delle metà davanti, adesso per unire potete giocare un po' come volete, nel senso potete entrare nell'aumento, fare un solo punto e agganciarvi andando a prendere l'altro angolo, entrare,
fare un altro punto. In questo modo otterrete un paio di centimetri in più, altrimenti potete fare mezzo punto da una parte, prendere l'altro lato e fare mezzo punto dall'altra, chiudere e i due angoli saranno più vicini, oppure prendere direttamente entrare direttamente nel primo aumento e prendere direttamente il secondo aumento e fare un solo punto alto. In questo modo i lembi saranno più vicini e resterà una misura più fedele a quella che abbiamo fatto. Quindi se voi avete bisogno di allargare non dovete usare questo sistema, se le misure sono giuste usate questo sistema, altrimenti se avete bisogno di allargare di più aggiungete delle catenelle. Se invece avete una taglia over e volete adattarla meglio alla vostra figura, andate avanti a lavorare lo sprone normalmente finché arrivate alla misura che vi serve. Dopodiché andate a richiudere come se la misura fosse giusta, cioè in questa maniera. Quando avete finito il lavoro, i centimetri eccedenti li andrete a cucire, resterà sotto il sottomanica, non si vedrà praticamente nulla e in caso appunto di una taglia grande io è il sistema che preferisco perché vi vestirà meglio questa soluzione. Ok, io adesso vado a chiudere nella maniera che serve a me, quindi farò in questa maniera. Farò un punto alto di qua, prendo l'altro angolo e faccio un altro punto alto. Dopodiché vado a lavorare punto su punto finché arrivo al prossimo angolo. Ci vediamo quando ho finito il pannello del dietro. Qui sono arrivata all'aumento e vado a chiudere anche questa parte del raglan. Prendo l'altro angolo e lo unisco e vado a finire lavorando sul punto su punto, vado a finire il resto del giro. Ho chiuso il mio sprone, adesso vado avanti a lavorare a punto alto per 15 cm circa, perché appunto voglio ricavare un coprispalle però piuttosto corto. Però potete decidere di scegliere la lunghezza che volete, se volete realizzare una giacca, uno spolverino, è proprio gusto personale, quello che si vuole e comunque quello che si vuole creare sul momento. Ci vediamo quando sono arrivata alla lunghezza che ho deciso. Ho lavorato per altre 10 righe e ho terminato la mia giacchina ed è una lunghezza di 39 centimetri perché arriva appena un po' sotto il seno, praticamente tra il girovita e il seno. E ho già anche realizzato una manica, andremo a vedere come l'ho fatta facendo quell'altra. Ho lavorato per altri 2 motivi completi, dopodiché ho fatto un giro per pareggiare e ho rifinito con un giro di punto alto. Andiamo a vedere come ho fatto. Prima di tutto vado a riprendere di nuovo il mio filo e l'uncinetto, entro in un punto qualsiasi tra i punti alti e lavoro i punti alti così come li trovo, ricordandoci però che dobbiamo mantenere l'omogeneità del punto, quindi abbiamo lavorato una riga dal diritto e una riga dal rovescio. Io qui ho il rovescio, entro e faccio il diritto, quindi entro in un punto qualsiasi, vado a lavorare i miei punti alti punto su punto. Ci vediamo quando arrivo al punto decorato. Una volta fatti i miei punti alti, proseguo con quello che è il nostro motivo. Quindi qui ho gli archetti, faccio una catenella, prendo il filo, entro nell'archetto centrale, vado a lavorare i miei 2 punti alti chiusi insieme,
3 catenelle di separazione, rientro, 2 punti alti chiusi insieme, 3 catenelle di separazione, rientro di nuovo, 2 punti alti chiusi insieme, una catenella, entro nel punto basso, punto alto, catenella, punto alto, una catenella, ho l'archetto, vado nell'archetto centrale, lavoro ancora il mio motivo di 3 gruppi di 2 punti alti chiusi insieme, catenella, ho i punti alti, vado a lavorare punto su punto fino alla fine del giro. Ho lavorato l'ultimo punto alto, adesso vado a chiudermi con un punto bassissimo sul primo punto fatto, dopodiché salgo con 2 catenelle che andranno a sostituire il mio primo punto alto, 2 o 3 come siete comodi, io preferisco 2 che lascia meno buco, resta più vicino al punto alto successivo, dopodiché giro il lavoro per continuare a dare la stessa texture, quindi riprendo il giro lavorando i punti alti come li trovo, dopodiché per quel che riguarda la misura che ho scelto io, quindi ho fatto una manica corta, mediamente corta, ho lavorato per altri 2 motivi, dopodiché sono andata a chiudere, quindi andrò avanti a lavorare per altri 2 motivi, dopo vediamo come finire la manica. Sono arrivata al penultimo giro, quindi il giro in cui dovremmo fare gli archetti, ho lavorato i miei punti alti così come li ho trovati. Cosa facciamo? Qui mi ritrovo i 3 gruppi di 2 punti alti chiusi insieme separati dalle catenelle, quindi faccio 3 catenelle di separazione, entro nel primo archetto, faccio un punto basso, aggiungo 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto successivo, faccio un punto basso, faccio ancora 3 catenelle di separazione, entro nel punto V con un punto alto per questa volta, 3 catenelle di separazione. Qui ho il mio primo archetto, entro e faccio un punto basso, 2 catenelle di separazione, entro nell'archetto successivo, punto basso, 3 catenelle di separazione, vado a lavorare nei punti alti, entro il primo punto alto utile e vado a lavorare i punti alti così come li trovo fino alla fine del giro. Ci vediamo poi dopo per l'ultimo giro. Sono arrivata in prossimità delle mie catenelle, qui ne ho 3, non faccio altro che entrare nello spazio e lavorare 3 punti alti. Qui ho il punto basso, entro nel punto basso e lavoro un punto alto. Qui ho 2 catenelle e farò 2 punti alti. Praticamente dovremo mettere lo stesso numero di punti che abbiamo fatto in precedenza. Qui ho il punto basso, faccio un punto alto, qui ho le 3 catenelle e lavoro i miei 3 punti alti, qui ho il punto alto, faccio un punto alto, ho le 3 catenelle, faccio i miei 3 punti alti, qui ho il punto basso, entro e faccio un punto alto, qui ho le 2 catenelle, faccio i miei 2 punti alti, qui ho punto basso, entro, faccio il punto alto, le 3 catenelle, faccio i 3 punti alti, dopodiché vado a lavorare i punti così come li trovo. Poi alla fine mi chiudo con un punto bassissimo e dopodiché la giacchina è finita.
Ed ecco il coprispalle terminato, veramente un progetto facile facile, veloce e molto raffinato sia per il colore, per il tipo di filato e per questi inserti nelle maniche che sono secondo me elegantissimi. È un progetto che potrete portare sugli abiti più eleganti, su un pantalone palazzo e un top, che si adatta veramente a a tantissimi abbinamenti. Per quel che riguarda il consumo del filato, ne ho usato poco meno di 5 gomitoli, considerando che i gomitoli che sono andata ad utilizzare erano di 50 grammi l'uno, quindi poco meno di 250 grammi per una taglia SM. E nient'altro, andiamo a vedere il lavoro sul manichino. E con oggi il video è finito. Spero tanto di avervi dato un'idea in più e se volete fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate. Se vi è piaciuto il video lasciatemi un like e condividete. Inoltre vi invito ad iscrivervi al mio canale se non l'avete ancora fatto ed attivare la campanellina che vi avviserà per ogni novità che pubblicherò. Nel box informazioni, tra l'altro, vi lascio il link di tutti i miei social. Se volete vi aspetto anche lì. Ciao a tutti e al prossimo video.